Sono due cantanti, Vincenzo e Francesco, eccoli qua! Ah, i miei boys che hanno fatto prima con me, eh? Abbiamo ballato, eh? Sì. Eh, vi è piaciuto? Sì, molto. Molto, dopo li balliamo? Eh, vediamo. Eh, vediamo se vi va, va bene? Vi lascio cantare, cosa cantate? Anzi, io lo so, una canzone bellissima. Il mio canto libero di? Lucio Battisti. Si pensa che lui non voleva cantare, perché lui diceva io sono stonato, e Mogoll invece disse no, no, tu devi cantare le tue canzoni, non le devi dare a nessun altro. E meno male che ha dato retta a Mogoll, perché lui è veramente un cantante unico e inimitabile. A voi! In un mondo a pieno, non ci vuole più, il mio canto libero, sei tu. Non ci vuole più, l'immensità, siamo intorno a noi, al di là del limite, degli occhi tuoi. nasce il sentimento, nasce in mezzo il pianto, e si inalza altissimo. Non ci vuole più, non ci vuole più, non ci vuole più, il mio canto libero. non ci vuole più, è la verità. Non ci vuole più, non ci vuole più, non ci vuole più, è liquida e l'immagine. Ormai, nuove sensazioni, giovani emozioni, descrivono purissime, noi. La venta dei fantasmi del passato, cadendo l'asso il quadro immacolato, è stato un vento tiepido d'amore, di favore, e di scopro a te. Dolce compagno a chi, è che la vera non c'è, non c'è, non c'è. E fianco tu ovi avrai, se tu non vuoi. Bravi, i miei boys, ma oltre a cantare, non lo so, ma fate sport, giocate a pallone per esempio. Sì, io ho basket. Tu ho basket, e tu? E io sono in pianoforte, e faccio parte di un coro che si è creato nel mio paese. Anche lui. Anche lui, anche lui, però insomma non siete tifosi di una squadra di calcio, no? Milan. Del Milan, e tu? Juve. Juve, va bene, non siete a posto, non siete della mia squadra. Bravi, bravi, io scherzo, allora andiamo avanti.